Questo nuovo lavoro di Alice contiene 16 canzoni di Franco Battiato, una personalità vocale unica e un percorso artistico sempre in evoluzione. Grazie a questo atteso disco si fa ancora una volta strumento della musica di Franco Battiato e di ciò che ha trasmesso. Basta ascoltare questo piccolo capolavoro per rimanere affascinati dalla musica splendidamente arrangiata ed eseguita e dalle parole altrettanto profonde interpretate da Alice.